Il cuore. I sussultanti picchiettini del tempo martellano le tempie degli occhi, mentre il mio cuore, dentro le sue radici, ramifica un intreccio di pugni nelle vene, che illividiscono il sangue nella latitanza della felicità. Un reticolo lastricato da sbuffi di solfeggio, del battere e del levare della vita. Io, ispirando ed inspirando quel fiato, libero da ogni scatola, da ogni barattolo, da ogni nastro, senza nascondermi sotto il salice della mia solitudine. Senza il bisogno di suturare le mie pieghe, senza la caduta dallo sbando della mia anima, nella curva del possesso, con la passione di apprendere. Nell'abbraccio, al dolore dell'illusione, impari la mistura, per sanare l'algie di essere l'amore.